Sì, no? Sì, non ti coglioni. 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 Non ti coglioni. Sì, non ti coglioni. Sì, non ti coglioni. Sì, non ti coglioni. Sì sì! Sì. Sì. Buon appetito. la fastidio il vento il forse un filino più forte da dietro e non non mi senti? non non guarda ok ti devo dire 10? ti dico 6 se arrivi in zona? ok ok vai che il vento è uguale prima guarda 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 8, 9 8, 9 E' un'altra cosa. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì.